William Shakespeare. La bisbetica domata. Voci di Vir, la forza delle parole, e il fantastomondico. Sì, vi prego, mandatela. L'aspetto. Qui. E voglio corteggiarmela a modo mio. Sbraiterà, insulterà, e io, papale, non è un canto di rosignoli quello che sento? Farà la faccia feroce, dirò che il suo viso è più sereno e fresco d'una rorida rosa all'alba. Si chiuderà ammutolita in silenzio? Le loderò la sua versatile conversazione e la travolgente eloquenza. Mi ordinerà di far fagotto e io le dirò grazie, come se mi avesse invitato a rimaner vicino a lei tutta una settimana. Rifiuterà di sposarmi e io fisserò il giorno dei bandi e quello delle nozze. Ma eccola qui. Ora, Petruccio, fiato. Buongiorno, Catina, che questo è il vostro nome, se ho bene udito. Avete udito, ma non bene. Siete duro d'orecchio, perché mi chiama Caterina chi parla con me. E non è vero, perché vi chiamano semplicemente Catina. A volte la brava Catina, a volte Catina la pestifera, ma io Catina, la più cara Catina della cristianità, Catina di Castel Catino, la mia Catina latte miele, Catina tartina dolcezza, che tutte le tartine sono dolci e perciò ascolta quel che ti dico, Catina consolazione mia, che avendo sentito esaltare la tua mansuetudine, celebrare le tue virtù e proclamare la tua bellezza, non mai però quanto meriti, mi sento spinto a chiederti in moglie. Spinto? E allora chi vi ha spinto vi rispinga ora indietro. Io l'ho capito subito che eravate un mobile. Che mobile, per esempio? Uno sgabello. Brava, ci hai colto! E allora vieni qui e siediti su questo sgabello, qui, dolce Soma. I somari son fatti per portare la soma. Anche le donne sono fatte per portare, e tu sei una donna. Io non sono così matta da portarvi, se è di me che intendete parlare. Ah, mia buona Catina, non ho intenzione di pesarvi molto vedendovi così giovane e leggera. Troppo leggera per essere raggiunta da un tanghero come voi, ma pur sempre di peso giusto. Giustai? Posso tirarti su? Risposta da balordo! Sono forse una secchia? No, Pecchia, difatti non fai che ronzare. Voi mi ronzate intorno come un falcaccio. Oh, tortorella di corta ala, il falcaccio ti acchiapperà. Va via, falchetto acchiappa mosche. Vespe, semmai, e inviperite come te. Se sono vespa, attento al pungiglione. Quello si fa presto a strapparlo. A sapere dov'è? Ma uno sciocco non lo sa. E chi è che non lo sa? È nella coda. No, nella lingua. Nella lingua di chi? Chi fa discorsi con la coda. Statemi allegro. E mi lasci così, con un palmo di lingua. Tornate qui, dolce Catina, io sono un gentiluomo. Ah sì? Lo vediamo subito. Riprovaci e giuro a Dio che ti prendo a sculacciate. E allora che gentiluomo siete, che vi caschi la nobiltà? Se mi battete vuol dire che non siete un gentiluomo, e se non avete nobiltà non avete stemma. Brava, ti occupi di araldica? Allora spero di essere presto nel tuo registro. Con che stemma? Un galletto a bargigli per cimiero o un berretto a sonagli? Il tuo galletto buono e premuroso, se Catina vorrà essere la mia cocca bella. Il mio galletto voi, con quel vostro chiocchio da vecchio cappone. Su, Catina, su, non fate la faccia feroce. Io faccio la faccia feroce quando vedo certe facce di scarpa vecchia. Ma siccome qui non ce n'è... Ce n'è. E mostramene una. Sì, se avessi uno specchio. Ho capito, ce l'hai con la mia faccia. Intelligente per la vostra tenera età.
Sì, per San Giorgio, che sono troppo giovane per te. Ma scarpa vecchia! Saranno state le troppe cure. Non me ne curo! Beh, Caterina, finiamola, senti. Tanto è inutile. Non mi sfuggirai. Lasciatemi andare, che è meglio! Se resto, vi pettino a dovere!